oh raga me lo fate un applauso me lo fate un applauso sta per succedere allora fino a voi avete visto il primo capitano 4 8 persone 6 non lo so non mi ricordo questa sera è un uno contro uno catalano ha sfidato gebra in un uno contro uno e gebra ha accettato quindi chiamo sul palco io e vincenzo rin editatori del primo capitano ispirato a questo ragazzo qua premio pasticcione l'inventore del primo pasticcione stasera ci siamo tutti chiamo sul palco lo sfidante signori mario catarano guarda la telecamera cosa vuoi oggi? cosa vuoi oggi? il primo capitano l'ho perso ci ho sofferto per una mossa del puma ma valstola a casa mia è più forte forse e adesso gioca fuori casa ma voglio sentirlo come se fosse in casa perché è venuto a pescara e ha vinto la fascia è andato a cassino e ha vinto la fascia il bicampione del premio capitano è edizione ghiacciolo è edizione ghiacciolo è qui ed è mister gebra c'è suspeito c'è suspeito fanno vedere tutte e due le fasce a voi la fasce msi sto cazzo io metto 50 euro sul catalano duro E' arrivato il momento gebra la consegna della cintura contenirei il bello della diretta risanzo sindaco vincenzorino con la cintura Adesso è ufficialmente in palo Complimenti per il coraggio Ti fa onore Il premio capitano si basa su una semplice Su una semplice tradizione Chiunque voglia può mettere una quota 50 euro sulla lista A contattare da secondo tempo Metto un euro su me stesso La birra di Mr. Dice Io scommetto la birra di Mr. Dice Vanno bene anche le birre dentro Chi ha messo 5 euro? Al contrario, al contrario Signori, il vincitore di stasera ha messo 5 euro Contento, ve lo assicuro E' un povero, 2300 euro Noi, di solito Quando partiamo Nella sfida tra i due campioni Tra due grandi campioni Catrano è un ex campione Catrano vuoi fare un appello al popolo? Perché ti devono votare? Ti muociano sul campo Signori, signori E' facile E' facile perché gioca in casa Sentiamo le parole del campione in carica Sentiamo le parole del campione in carica Dimostrerò sul campo E' lui il mio raggio E' lui Ma guarda Rambo Guarda Rambo Non ce l'ho sulla casa Neus, ma Neus Non parire da qui Alla con la destra Mario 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 Unespected Sto Divan la figa Dimettiti il cappuccio e dimostrarlo a tutti, Scarymovie 3 ha preso vita, ho dei fio tattici, ti pare che perdo con lelle Angela fatto di Psicopharmacy, se ne trova bari, passo batte uno, tornatene a bari, vuoi battere bari, ma sei soltanto un sprosinone, lelle Angela tu sei la ricotta, catalano si spara, tu mi cisi il frottinone, io mi scopo la giociara, il mio cuore va sola, ma come pelle sta a campagliolo, catalano è un po' viola, lo vedo non va a scuola, dice che scopa la sociara, ma non sa che sotto sotto pure lei c'ha la gioia, mi ha detto che io sono viola, senti catalano che sono la sola, io sono viola dalla sera alla mattina, la tua tipa mi piace la mia Fiorentina, non mi tocca, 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 comunque sei un figlio di mignotta, ricordo di me puoi venire solo a fare la ricotta, hai detto che hai dato la Fiorentina alla mia tipa, sei che ha detto a cara? il tuo fratello è poco costani catalano rappa in zingaro trimunè, tra tu me la cucino come cruditè non so che più sei drogato, tuwin andrea di pre ooooh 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 tu contro di me vuoi venire a fare rap che c'è nell'azletto fry in videochiamata fai prima tornare a casa ed aggiustare il bidet ooooh personalissimo sul personalissimo io te lo dico come l'arcatino è sei rotto a casa il mio bidet la tua sirva apre l'acqua e Mosè si te lo dico Luca il Sinto viva sulla mano orgoglioso figlio Leolindo orgoglioso figlio Leolindo si ma mai riconosciuto del Gabino ooooh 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 vogliamo questa vittoria non vogliamo questa vittoria dove sta? dove sta Catalan? vogliamo questa vittoria da lo sostenere non voglare mai non voglare mai non voglare mai non voglare mai metti il beat, metti il beat mi fate un po' di casino però però un po' di casino anche per Gebra che sta spaccando tutto devi stare calmo lo volete un secondo turno? vogliono un secondo turno te la farei visto? vai vai e dancia si legge oh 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 sei, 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 sei in ушi, sei, sei, tre, due, uno, tempo di Catalan urla fino alla mattina stilo del gambippo non ci è cosa più divina sii per questo io scappo con la velina ooooh ooooh se n'è andato o se n'è andato o se n'è andato ooooh mi vuoi buvare la fama mi vuoi buvare la fama ora si mi pumpagni la fama vai pumpagni la velina kit è morto si è già tornata qui quindi non ce l'hai più eh oh guardate da oggi veraci crew ha un membro in più nooo ti posso dire una cosa che sono capace stile io giro l'italia ho portato una stile verace una faccio dei ragazzetti io conosciuto per il posto di suono e tu per riuscire il culo a sparchetti sparchetti dove sei? dove sei? c'è un po' di sparchetti in bollo sparchetti proprio mai cacato ooooh che è ok quella faccia che hai che secondo me è solo a guardarti prendo rights aiuto non è che ti metti il peperoncino in bocca mettitelo in cule vedi se ricresce fino a ti metti alzotto col sinistro no tu mi fai vergognare di pregare il gesù cristo ma che ne ho fanculo o no torino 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 tu contro di me frate zero mission vuoi prendertelo ma com'è comunque dovresti stare zitto che prima bella che hai fatto il campione adesso fa il coatto ooooh il catalano c'ha la pocchia l'unica cosa che può fare il cegro è è puparmi la pannocchia no che esisto non bestemmi a porco il cristo sì tu sei chi assomiglia a me fisto il mio coglione sinistro eh senti catalano il mio cuore ti penso come coglione mi fai balletti di tadecrescenzo vai delizio è delizio e sono sincero non batti colchiti di monte nero anche se è polvere si sa che vengo a fare rap tua madre bumba tecnica io mi vado in mare quando vedo le polvere di tua madre faccio tuttu tutta ta ta non mi fai il digno c'è la scarsa eh silenzio silenzio come una Gd3 miti chiamma ancora chiedimi un perchè mi scopa a narella scopa meno una a te aianno questa é persa aspetta questa è persa non mi fai il digno guarda sei più brutto di onaldinho brutto veli meno oh merda mulinho rooo ragazzi bravo vi dovete aiutare aiutiamo senza te non posso dare so perchè lui appartiene cebra mi ciugcia il pene sono clonico non mi batti sul mio melodico ok me la prendo vai tu contro di me vali meno di un cazzo e ti posso dire mok povero gabbiano ha perduto la campagna catalano stai sembra feulagna tira sulla mano se si abbruzzese su una ca abbruzzese su una ca ora tira il po il zingalo se ne sei meritato talent il ca e il ca 6 3 2 1 gebra la tua faccia non conosce il clito la tua faccia conosce me il mito sai che ti dico ha scelto una bianca ma perché e adesso lo capi uuuu guarda avevo v Aldré a prendere una copita ma non è iniziale dai ce l'ho ponte ha iniziato tu devi stare calmo catalano uuuu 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 calmo . bisogna avere la personalità perché questi non si controlla per un capitano anche questi io l'ho scommesso i soldi sulla rissa ci vedo lungo un capitano c'è solo un capitano un capitano c'è solo un capitano un capitano c'è solo un capitano un catalano c'è solo un catalano c'è solo un capitano c'è solo un capitano c'è solo un capitano c'è solo un capitano fuori campo vai c'è solo un capitano c'è solo un capitano guarda vengo dai ghetti sembri baffo moretti c'ho una cosa divina tira su la mano per baffo moretti fatto di eroina è il minuto CAAFA CAAFHA Catarano ti fai molto insieme CAAAARANO come fa porta il frutto di su' mano come scopa CADAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAA EHHHH emotional portalo in mano di una scola catalano si sporco in freestyle questa cosa nella mente c'è fra sei un deficiente questo vai vai bufalo no no tocca a te questo beat è solo tuo catalano sempre di più come napoliamo a maradona catalano si scopa la ciccione mi piace sempre di più porta il frutto di su mano come scopa catalano quando vuoi stop applauso applauso di cima come non se ne è scelto catalano non se lo sceglie come non se ne è scelto catalano non se lo sceglie Gebra ce lo scegliamo noi il beat di Gebra è questo è il progetto oh Wigan silenzio silenzio ma Mario per se ne è bucchiii amo fino a la per fare le bucchiii intascai solo gli spi ciao non c'è niente che ti metti contro di me e dici che hai fatto 300 euro stasera fra te ma shaker web di Gebra put certo neanche a shaker va dottor Jack proprio di sconcerto sei più brutto di sconcerti se lo vedo di prima mattina sei meglio di una svelzina meglio però perché sei perfettamente mediocre come le piovre nel mare perché sono animali inutili capito? hai trent'anni hai trent'anni hai trent'anni hai trent'anni vai hai trent'anni e ancora stai li che aspetti il bus vuoi vedere Stonehenge basta che chiami in da bus ti ho piacere ma ne ancora fido secondo me ti devi mettere in dispare senza ritornello Mario contro di me fa schif non ti sopporto più non ti sopporto non ti sopporto non ti sopporto non ti sopporto dici che hai fatto i veraccini ma fra te secondo me non ti fai il bidet figuriamoci fare un fight class uno si solo uno si ma poi dopo niente zi fai verace da cinquecent morbovinch vaffangul la natura tu sei un primo ancora peggio di chi ancora peggio di no tu sei un primo love aspetta c'era c'era la testa non hai capelli non ti sei fatto la chemio ma non sei vocevo stai nel mezzo sei sempre una malatia rara nessuno ti supporta ti sparo con una lupara quella che usavano i campagnoli che conosci tu a vasto secondo me tu vai scacco matto hai la felpa grossa tu sei tutto grosso grosso applauso di stile manca la risposta di catalano due beat per gebra uno solo per catalano ragazzi però vi dico di farmelo vedere di fanno andava minchia cata cosa devi fare inquadra bene è partito la presa un po pupo gelato al cioccolato la vita è una cosa meravigliosa nel freestyle ho portato le quote rosa non ciò farsi sordi non me ne frega niente perchè io sono nel cuore e nella cerchia le proprie di carcerati sono quello che ha placciato agli handicappati non è scontato senti il suo ritornello vendico l'handicappato io sono un MC un cotto mi ho fatto gli MD non vinci il venerdì non vinci il venerdì non metti il culo a rì non metti il culo a rì c'è bravi sei un handicappato sei uno sfigato tutti tutti questa l'hai vista tu questa l'hai vista tu porca broia la catadent non lo so eh capata non lo so eh capata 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 che è non lo scocco capata capata che è silenzio silenzio oh smoke oh super oh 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 silenzio silenzio la catadent eh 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 ce l'hai ce l'hai Fami a lei i piedi, Catalano, fammi a lei i piedi! Due, uno, zero! Anyway, as always, Befella Burkina Secondo me devi prendermi di esempio Merda! Faffampox, sono quattro quattro La prossima volta Il mio cuore fa bordelli Tu rap in dialetto il mio vocabolario zingarelli Senti che fanno con me pischelli Io ti mangio come cacio E adesso ti do un bacio E non me ne frega niente Rap sulla trap permanente Sulla trap permanente Secondo me sicuramente Qui ci resti presente Sì, molto presente Puoi dare un bacio A tutti i presenti Si Si è avvicinato Ti do già un consiglio Lavati i denti Si E te lo dico Ti manda all'obbitorio Che l'hai lavato Prima col colluttorio Col colluttorio Senti, Catalano Che in questo momento Sono precoce E non batto il feedback Aaaaaaaaaaah Tutti i soldi Tutti i soldi Non c'è la scena E non c'è la scena E non c'è la scena E non c'è la scena Tu secondo me sei anche peggio del certo E non c'è la scena E ti dico Che è sempre un abrobio Che sei peggio o peggio Che i tuoi conti Sono più calvati dei posti te lo dico il mio cuore batte di piu ti metto nella sfera a piccaci te lo dico andia di piu posso respare pure lento pure lento eh pure lento veloce mentre io c'ho cuore argomenti si ce l'hai ce l'hai tutto tutto yeah yeah vai vai che malano sei un figlio di puttana sei con me la madonna ma se mi vede poi mi sgama se perchè io non passo questa battle perchè c'è uno snorlax che mi sbarra la snorla baby's over negro baby's over la chiusa la chiusa premio sensovini il premio sensovini resta vuoi battere pari ma sei un frossinone ragazzi è il pubblico è il pubblico che lo vuole non volare mai non volare mai silenzio ride ride sulle mani sono uno snorlax me l'hai detto che non ci ucci più ti ne fatti poi l'ho messo in culo ho fatto il fi di cascio senti come il rap al catalano in questo momento senti che la romento e allora tua mamma è una bochina mi scopo tua cucina metto la minestrina e allora sei in questo momento senti faccio Doraemon io sono snorlax ma tua mamma si è fatta le Xon sottototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototototot Perché non posso correre da un'altra volta? E' velocissimo, è velocissimo! Porca Dio! Cazzo è velocissimo! Non si vede! Io non ho visto nulla! Non si vede! Non si vede! Non l'ho visto! Non l'ho visto! Non l'ho visto! Va veloce ci può stare Hai appena ammesso che di correre ce la puoi fare Ma comunque sei un coglione Devi andare a cacare E adesso di certo il peacemaker Lo devi far controllare Il peacemaker Lo posso far controllare Mi provo? Oh calma cazzo E adesso faccio pure un salto! Non mi è venuto l'infarto! Infattiamolo il piattolino di Montenero L'hai visto? L'avete visto? L'avete visto quando è saltato? Adesso faccio pure il salto E come vedi non mi viene l'infarto Silenzio! Adesso ultimo round Ultimo round Allora prendo la giuria La giuria di eccellenza Andrea Dono Leo Gabs Leo, Leo, Leo Sheck e Rochon Vinnie McLeod Ok! Voglio sapere una cosa Secondo voi E' pari fino adesso? Per me si Pari Assolutamente Adesso Adesso C'è l'ultimo round Rispetto tantissimo Rispetto per lui Per Verace Crew E per tutte le situazioni che tira su Rispetto per il Jeppe e per la Puglia Ma finiamo il suo brano veloce Si parte a cappella Si parte a cappella Si parte a cappella Si risponde Cioè si continua Non bere troppo Non bere troppo Ok? Ok? Attenzione Un attimo Ci dobbiamo assicurare che vada tutto bene Stai bene? Di pietra Di pietra Di pietra Stai molto bene Fisicamente un avversario allenato Lei Ricordate che io Il cuore può battere il fisico Scusami mi metto a favore di camera Il cuore Può superare i problemi fisici Che in questo momento lei ha Un applauso Anche se spesso coincidono Dai giochiamo Un po' più stretto Un po' più stretto Tu non hai le rime Lo stile ai testi flosci Meh Vale tanto quanto un giornaletto Di Dottor Jack Questa qui è la prova Che non sei un vero artista Non lo sei A basto in Italia Sei solo un venditore ambulante Che si spaccia per artista E le diche in abruzzese sono Colt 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 Ti ho dimostrato pure che sono Catabolt Oh Catabolt E mi nevo la veste Mi nevo la veste Ho rappato su Gianni Celeste Shhh Catalano è umile Si Sono ambulante Sono umile con la loro Perché io sono semplice Pane e pomodoro Vorrei fare una citazione Catalano si è tolto come Colt Ripetete dopo di me Catalano si è tolto dopo Colt Come Colt Catalano si è tolto dopo Colt Catalano si è tolto dopo Colt Catalano ha dimostrato che può essere Catabolt Catalano ha dimostrato che può essere Catabolt Catalano ha dimostrato che può essere Catabolt Catalano ha dimostrato di essere Catabolt Catalano ha dimostrato di essere Catabolt Catalano ha dimostrato di essere Catabolt nooo mamma mia senti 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 ho fatto la corsetta ho fatto la corsetta mi sono scopato tua mamma con la ceretta mi sono scopato tua mamma con la ceretta porto dei flow micidiali porto dei flow micidiali lo batto pure facendo gli addominanti ha dimostrato che sa correre di fretta forse forse sotto sotto ho fatto pure la ceretta forse forse sotto sotto ho fatto pure la ceretta se ti stendi un'altra volta ti faccio vedere cosa faccio con la tua faccia ti scopo il bello della diretta gebra un leone gebra un leone ma puoi vincere solo imitando una mia citazione perchè te lo dico e non faccio cazzate se dico catara non ho una flow catalano come continua dopo catalano teometrica ho le rinno scontate ricorda che le mie almeno sono ricordate oh oh ma che sta succedendo oh mio dio che sta succedendo ma davanti ma che sta succedendo oh oh e ora 3 2 1 sei proprio fesso spessissimo non sei per niente fashion fesso le vengono ricordate la mia non è neanche una rima e viene ricordata lo sta oh la soffre la soffre la soffre la soffre la soffre non fa male non fa male catalano si mangia una pera e mangia tu hai fatto solo una rima e non ti fa una carriera oh e tu neanche quello hai fatto manco quello scacco matto wow il movimento l'ho fatto merda il dado l'ho tratto con me non fare il fringuello preoccupa 7 è bello si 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 catalano non c'è cosa più sincera 4 a 0 primiera primiera distrutto non è 7 è bello sei brutto wow arriva lo stesso e ti ho distrutto l'ho coperta io sei brutto dammi la fascia assopiglia tutto oh il catalano ti ama ti mangio d'ama ti mangio d'ama ma fai verso adesso ti mangio ti mangio non ti puoi permettere felpe sussi assopiglia tutto no e assopisci tutti oh oh questa la capisci dopo fai un questa la capisci dopo questa la capisci dopo oh troppo potente stai a cara dai silenzio silenzio va 2 1 casa catalanone una biscia senti la psss catalano in faccia di biscia il pensiero più frequente catalano c'è un cazzo come un servente a me psss ricordava post scrittum tu non vai a nignote altrò che psss io ti faccio post morte ti 구co si e ma in un quarto va benissimo hai detto che puoi fare un quarto quella tua nonna di viene l'infarto la donna che lo devo chiedere l'ha già fatto e sono più quarto sei più scarso e il fantasma è perso il dado è tratto scacco matto sei proprio un babbo capita monosillabica c'è la rima più statica pneumatica sta roba è fatica aristocratica telepatica corrisposta pratica meritocratica slavica antipatica c'era troppo è un vocabolario enorme splash cash magica sei simpatica pure tu e io c'ho una crew e non ne ne più e che cazzo ne sei tu sei schifo tu c'è il tifo tu sei peggio e io scorreggio come zio greggio e pure i gioiacchetti infami sti versetti insieme ragazzetti fumiamo nei parchetti saliamo sui tetti saliamo sulle tette e mi facciamo fette scopo 17 e io scopo le maggiorenni e io le minorenni e poi galera cazzo tua cazzo mia e mi scopo il tuo nome e tua zia e mi scopo tutta la famiglia non è non è non è scusate scusate questo di nuovo no due balle l'accetti ma facciamo due due balle a testa ci credete? stanno così avvicinatevi un pochino due balle a testa alza la testa tu sicuramente non hai la fessa sei un deficiente e tua nonna è depressa te l'ho chiusa doppia senti catalano come scoppia come scoppia ma secondo me tua nonna è depressa anzi così depressa che nella tomba si è rinchiusa in se stessa e fai le fusa perchè è stata depressa e te lo dico con un grosso pulsante bel funerale bel funerale ci mancherebbe sono stato io ad argonizzare non come i tuoi contes che invece fanno cacare e sta gente che cazzo ci sta a fare? eeeeeee ciao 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 che cazzo ci sta a fare? soltanto perchè i 300 motivi stanno a comandare siiii e catalano lo sa fare hai vinto 300 motivi? no sei venuto a supportare? no intelligenza peggio ti è venuto a sopportare nooo e questo non glielo puoi spiegare no un cantante non te lo so spiegare fa cacare sincerità adesso Gebra perderà me l'ha detto Alibaba a me l'ha detto Giosuespa nooo basta sincerità è una cosa bella andiamo andiamo pareri porca madonna pareri non ho mai visto una cosa del genere eh bravo parida ahahah non merito di che farmi freestyle non mi sarei mai aspettato mio padre veloce una parola a testa vincono i capelli più lunghi ho capito per me intercapedine cazzo merda allora abbiamo visto colpi su colpi abbiamo visto catalano correre e catalano correre un'altra volta ahahahahah anche gli addominali gli addominali assurdo abbiamo visto Gebra venire fuori casa a mettere il cazzo per terra chi avrà vinto una sfida incredibile abbiamo sentito la giuria oh e dopo 30 minuti di sfida 40 minuti abbiamo scelto di dire questa finale finisce oh in pareggio è brutto tirate su le mani pareggio pareggio che vuol dire? fermi pareggio cosa vuol dire? attenzione attenzione che orecchie la cintura secondo il regolamento la cintura incredibilmente rimane nelle mani del campione quindi rimane un applauso al catalano rimane in mano è il champions chiaro il primo un applauso a gebra che si conferma premio capitano edizione sansovini e a catalano non vincendo però non ha vinto ci sarà un continuo lo considera una parte 1 lo vogliamo dire un gebra contro catalano parte 2 adesso altri obiettivi ciao all'isci bella svincia applausi per casa applausi per casa dai che di tutto dai dai